sfida di oggi per i Connectors è la pista corsa in caduta libera. Dai Tom. Ragazzi, ho la soluzione per questa pista. Vieni Tom ad aiutarmi con il progetto. Qui possiamo mettere la scala. Qui attacchiamo la pista. Fantastico, vai. Questa è una pista incredibile, ragazzi. Dai Danny, andiamo! Dai, forza, andiamo avanti. Prendiamo un vulcano. Io prendo il gravity. Dai! Dai, mettiamo la scala a posto. Connectors! È tempo di connettere! Forza ragazzi, iniziamo questa pista! Vai Danny! Pronti? Partiamo? Sì! Sì! Quanto ha fatto? 466! Incredibile, ma io non sono contento! Si può alzare di più la pista, Tom? Sì, Danny, fallo pure. Da così in alto sarà ancora più veloce, ragazzi! No, ragazzi, cosa è successo? Aspettate, bisogna stabilizzare la pista. Dai, vai Danny! Ora parto, eh? Questo va velocissimo! Sì! Quanto? 520! Fantastico, ragazzi! Sì. Anche stavolta ce l'abbiamo fatta. Grande! Non perdete il prossimo episodio. I Connectors creeranno un'altra pista impossibile.